Ahimè, da quanto ho potuto udire o leggere, il corso di un vero amore non è mai andato liscio. Ovvio la differenza di nascita. Sventura, chi è troppo in alto non può legarsi a chi è in basso. Ovvio la differenza d'età. Dispetto, chi è troppo giovane non può unirsi a chi è vecchio. Oppure, dipendeva dalle scelte dei parenti. Inferno! Scegliere l'amore con gli occhi degli altri. Ah, perfino quando la scelta è concorde. La guerra, la morte assediano l'amore. Oh, lo rendono furtivo come un'ombra, fuggevole come un sogno, breve, come un lampo che in una notte nera sveglia di un tratto cielo e terra. Ma, prima che tu possa dire, guarda, le mascelle del buio l'hanno divorato. Così, in un istante svanisce ogni cosa che brilla. Dobbiamo imparare ad avere pazienza, poi che è un male comune. È un buon consiglio. E dunque, Lemia, ascolta. Io nazio vera, erede di una grande fortuna, e mi considero suo unico figlio. Da lei, dolcezza, ti potrò sposare, poiché là non può raggiungerci la corona dei miei tempi. Ma, se mai, fuggi domani notte dalla casa di tuo padre. Ti aspetterò nel bosco, ad una lega dalla città, dove ti ho incontrato un mattino di maggio. Mio buon Isandro, io ti giuro per l'arco più forte di Cupido, per tutto ciò che unisce le anime e aiuta gli amori, per tutti i giuramenti che gli uomini abbiano mai infranto, e sono in numero maggiore di quelli mai pronunciati dalle donne. Ma io ti giuro che domani notte ti incontrerò. mantieni la promessa, amore. Oh, guarda, arriva Elena.